allineamento che si va formando quando però mancano ancora 250 metri allo stacco della macchina. Rimane decisamente arretrato Fede Pinmail con il numero 5. Parte piano con il 4 Felix Again. Cerca di cogliere avvio lanciato alla corda Fast Equus Jet per replicare a Freire di Venere, ma si getta di galoppo e allora passa Freire di Venere e invece si elimina l'avversaria dichiarata. Secondo in corda va Follow Me B davanti a Fast Navy Jet e Felix Again, molto più indietro Fede Pinmail. 13-1 il lancio di Freire di Venere. Ora Alessandro Gocciadoro cerca di moderarne l'ardore. In primo quarto in 29 secco. E infatti si riaccosta Follow Me B, seguita da Fast Navy Jet e Felix Again. Praticamente quartetto di superstiti perché Fede Pinmail si è avviato nettamente arretrato rispetto agli altri e, come detto, Fast EquusJet ha sbagliato nel tentativo di opporsi al favorito che ora è riuscito a ridurre drasticamente l'andatura, tanto da transitare al paletto di metà gara addirittura in 1-1-7. Questo induce all'uscita esterna Fast NavyJet che va al lato di Follow Me B, ovviamente provocando la reazione del battistrada che comincia ad allungare, 14 e mezzo l'ultima frazione, per un primo giro però da 1.16 e 4 in controllo. Per ora Freire di Venere insiste, Fast Navy Jet con all'interno Follow Me B e nella scia c'è Felix Again. Freire di Venere che cerca di affrontare con cautela la curva finale e affronta però poi al comando la retta d'arrivo, sempre impegnato da Fast Navy Jet, poi Follow Me B e Felix Again con Freire di Venere che però sembra in grado di controllare la situazione, non muove le mani Alessandro Gocciadoro, sbaglia invece Follow Me B, vince non di molto ma al minimo dei giri Freire di Venere che si è limitato a controllare Fast Navy Jet con Felix Again al terzo posto. 3-2-4, l'arrivo ufficioso della quinta di Capannelle. 1:59,8 sul mio cronometro, 43 e 2 per gli ultimi 600 metri, media normale di 1:14,8. Probabilmente vedete che finisce tutto in mano al suo interprete, il vincitore, il figlio di Pascha Lest, del signor Armando Topo. Seconda vittoria per Freire di Venere da quando è approdato alle cure del team Gocciadoro. Bene, Fast Navy Jet al posto d'onore davanti a Felix Again, linea lo studio.